Ciao ragazzi, oggi parleremo di un paese molto particolare, parleremo dell'Afghanistan. Pensate che l'Afghanistan è all'ultimo posto nell'indice dei paesi più pacifici al mondo, nel Global Peace Index di cui avevamo parlato nell'ultimo video, quello sul Portogallo. Infatti il Portogallo avevamo detto che era al quarto posto al mondo, ecco pensate che l'Afghanistan è all'ultimo posto al mondo. E ci collegheremo con Cristina, una ragazza della provincia di Como che oggi vive da quasi un anno a Mazar-i Sharif, una città incastonata nelle montagne nel nord dell'Afghanistan, al confine con l'Uzbekistan, e ci spiegherà com'è la situazione dopo la caduta di Kabul e l'instaurarsi al potere dei talebani. Quindi, se volete sapere un po' di informazioni e di curiosità che è difficile trovare in giro, perché pensate che in Afghanistan non possono entrare stranieri, gli unici stranieri che sono lì lavorano per organizzazioni umanitarie, come le Nazioni Unite, come la Croce Rossa Internazionale, come Emergency. Noi oggi avremo informazioni direttamente da Cristina che vive lì e quindi ci potrà dare tutte le informazioni che vogliamo sapere e che molti di noi non sanno proprio perché lei è sul campo. Quindi non voglio farvi perdere altro tempo, vi lascio al video. Ciao ragazzi! Ciao Cristina, come stai? Com'è oggi lì in Afghanistan? Ciao, bene, grazie, sto bene qua, è tutto abbastanza tranquillo, tutto nella norma. Bene, è un piacere averti ospite qui con noi Italian Globetrotters da un paese insomma così particolare come l'Afghanistan. Grazie mille dell'invito, è un piacere essere qua. Grazie a te, piacere mio. Prima di chiederti, ecco, un po' più nei dettagli sull'Afghanistan, perché insomma sono curioso anch'io di sapere un po' come ci si vive lì. Volevo sapere, ecco, da te un po', ecco, la tua storia, come hai fatto, insomma, ad arrivare lì, qual è un po' il tuo retroterra, cosa facevi anche in Italia prima di arrivare lì in Afghanistan. Va bene, cercherò di essere esaustiva. Allora, io sono in Afghanistan da circa 9 mesi, sono arrivata a giugno, quindi prima della caduta di Kabul. Sono giurista di formazione, in particolare con il Comitato della Croce Rossa Internazionale. Io sono comasca di origine, ma a Como ci sono stata non tantissimo, soprattutto negli ultimi anni. Diciamo che il mio percorso parte sempre dall'Italia, quindi ho studiato diritto a Milano e poi ho iniziato a lavorare come tanti giovani in studi d'avvocato con orari folli e soddisfazioni limitate, e diciamo sono sempre stata un po' appassionata di diritti dell'uomo e di aiuti umanitari o comunque paesi in via di sviluppo che attraversano una crisi piuttosto che un conflitto. E quando già ero all'università, ma soprattutto appena laureata, non appena iniziato a lavorare in studio d'avvocato, diciamo che ho iniziato ad approfondire alcune tematiche, quindi se sul fronte lavoro magari chiudevo contratti con le banche, società, poi nel privato insomma guardavo qualcos'altro, finché poi questa passione ha sconfinato e ho cercato di farne un lavoro. Quindi nel lontano 2015 ormai sono partita per fare un altro master all'estero in Olanda, quindi ho lasciato tutto e ho ricominciato da zero, quindi ho ricominciato a studiare, sempre di diritto si parla, però altre tipologie. Sono rimasto un anno e poi da lì ho ricominciato a cercare lavoro, soprattutto verso la Svizzera. Ho fatto qualche stage per le Nazioni Unite con il commissariato che si occupa di diritti dell'uomo e poi sono stata accettata per fare una traineeship, così le chiamano, con il Comitato della Croce Rossa Internazionale, all'inizio a Ginevra, quindi ho passato più o meno 2 anni e mezzo a Ginevra e poi appunto in queste missioni di deployment sul campo. Diciamo che Croce Rossa Internazionale è un'organizzazione umanitaria che è attiva in zone di conflitto, quindi una volta che ti mandano in missione, ovviamente in quelle zone vai. Sembrano realtà molto lontane, poi quando le tocchi con mano capisci che possono essere anche molto vicine, come ad esempio le situazioni di questi giorni. Ho iniziato con una missione in Palestina, quindi tra Gerusalemme, Gaza e la Cisgiordania, questo nel 2018-19, e poi ho continuato con un'altra missione dell'Africa subsahariana, più o meno tra il
Camerun e il Sud Sudan, sempre paesi in guerra, la Palestina ovviamente per occupazione, mentre invece il Centrafrica per problemi o comunque situazioni di violenza tra gruppi ribelli, gruppi armati. Mentre invece quest'anno non mi aspettavo che ci fosse uno sviluppo di eventi di questo genere. Sono stata mandata in Afghanistan, inizialmente basata a Kabul e poi a Herat, dove c'era tra l'altro il contingente italiano, e poi successivamente trasferita a Mazar-e Sharif, che è una città abbastanza grande a nord di Kabul, vicino alla frontiera con l'Uzbekistan e il Tagikistan, dove qui mi occupo di operazioni umanitarie e protezione della popolazione civile. Quindi questo è un po' il mio percorso, sempre seguendo un filone del diritto, però su materie completamente diverse. A Mazar-e Sharif c'è un ufficio di Croce Rossa Internazionale e qui ci occupiamo soprattutto di protezione della popolazione civile, quindi ovviamente prima e dopo la caduta del precedente governo le problematiche rimangono. In particolare Croce Rossa ha delle attività, diciamo, chiave, e una tra queste ad esempio è la visita nelle carceri, quindi visitiamo molte carceri e cerchiamo di monitorare un pochino i diritti dei carcerati, i diritti dei detenuti e anche dargli assistenza o comunque essere in dialogo con le autorità, col governo attuale. In questa zona gli aiuti umanitari richiesti sono tanti, Croce Rossa non è l'unica, ci sono tante persone, tanti operatori umanitari in Afghanistan al momento, soprattutto su Kabul, e appunto l'emergenza è, diciamo, lontana da essere alla fine, da essere finita. Ciao ragazzi, non dimenticatevi di iscrivervi al canale e di mettere un bel like se vi è piaciuto questo video e poi commentate, fatemi sapere, e se avete qualcosa da chiedere io vi risponderò e cercherò di aiutarvi. Ciao! E senti, c'è differenza a vivere lì dove sei te o a vivere in altre parti dell'Afghanistan? Sì, guarda, la differenza sicuramente c'è, ovviamente la capitale a livello di dimensioni, ma anche di sviluppo sociale è molto più grande e molto più avanzata, per quanto comunque lo possa essere dopo la caduta del precedente governo. Però Mazar-e Sharif è una città molto grande, se non sbaglio è la terza città più grande dell'Afghanistan, e diciamo era una città molto famosa per quanto riguarda tutte le transazioni commerciali, anche nel passato appunto. Qui c'erano i soldati tedeschi che hanno lasciato delle buone eredità a livello di infrastrutture, comunque qualche buona eredità, tra cui l'aeroporto, però appunto è sempre una città minore rispetto ovviamente alla capitale. È molto vicina al confine con l'Uzbekistan, che è un paese completamente diverso, molto moderno, molto molto avanzato, quindi soprattutto quando noi voliamo da Mazar-e Sharif a Tashkent, che è la capitale dell'Uzbekistan, ovviamente il paesaggio non cambia, ma tutto quello che ci sta sotto è radicalmente diverso. In più Mazar-e Sharif è una città incastonata tra le montagne, tra l'Hindu Kush, è la catena montuosa che passa a nord di Kabul ma a sud di Mazar, e un clima prettamente desertico, quindi fa molto freddo e molto caldo, 2 stagioni, mentre invece in altre parti del paese il clima è un po' più mite, anche se l'Afghanistan è un paese montagnoso, c'è un sacco di neve, montagne alte. Forse, non so, nell'immaginario collettivo sembra un paese in cui faccia sempre caldo, mentre non è assolutamente così. E poi a livello etnico è molto molto diversificato, ha tantissime influenze, sicuramente Pashtun, che poi è l'etnia dei talebani, ed è un'etnia, diciamo, soprattutto presente al sud del paese verso Kandahar, ma ha anche un sacco di popoli diversi. Agli Hazara, che è una minoranza etnica di religione sciita, al contrario della maggioranza dei musulmani qua che è sunnita, ha i tagiki, i turkmeni, gli uzbeki, gli arabi in quanto tali. È una regione molto molto diversificata e quindi anche per questo ovviamente ci sono delle problematiche di violenze intraetniche, diciamo, tra tutte queste popolazioni. E te che differenza hai visto lì dopo la caduta di Kabul e prima? E poi ti volevo chiedere se anche dove ci sei te ci sono i talebani oppure se quelli sono solo a Kabul. Parto dalla seconda domanda. I talebani e il governo, diciamo, sono le autorità in carica al momento. Poi che siano riconosciuti o meno dai paesi, insomma, dalla comunità internazionale, sono il governo, le autorità che ci sono in questo momento in Afghanistan. Sono diffuse ovviamente su tutto il territorio e hanno occupato tutti gli uffici che prima aspettavano
al precedente governo, al governo di Ashraf Ghani. Stanno ancora imparando ad amministrare uno Stato, l'hanno fatto 20 anni fa, nel 96, ma lo hanno fatto in modo un po' confusionario, sicuramente non con le tecnologie e le disponibilità che ci sono invece oggi, e quindi direi che sì, sono ovunque, e quello che è successo dopo la caduta ha migliorato in qualche modo la situazione, soprattutto perché ci sono molti meno attacchi, diciamo non c'è più guerra, o comunque la guerra nel senso più tradizionale del termine. Mi ricordo che quando sono arrivata a giugno non riuscivo nemmeno a viaggiare da una regione all'altra perché c'erano bombardamenti aerei, c'erano moltissime vittime civili, sempre molto molto pericoloso uscire e spostarsi, e la popolazione civile ovviamente, quella che ne soffriva di più, si spostavano molto poco anche loro. Ovviamente con l'arrivo dei talebani al governo le cose sono in qualche modo migliorate, anche se è ancora un periodo di assestamento. Sono migliorate intendo in senso di sicurezza e libertà di movimento. Poi ovviamente ci sono delle parti o comunque delle dinamiche molto diverse che si sono instaurate, sicuramente un controllo sui civili o comunque sulla popolazione e una restrizione di alcuni diritti che è abbastanza importante. Infatti, guarda, ti volevo appunto chiedere come ci vivi te, ma anche la popolazione, la gente del posto, come ci vive lì in Afghanistan, perché anche noi, insomma, abbiamo sentito dire che non hanno più tante libertà, restrizioni, eccetera. Poi non è che qua, diciamo, ci si capisce più che tanto. Sicuramente le notizie che arrivavano durante la caduta o comunque prima della caduta e che arrivano probabilmente anche ora sono ovviamente sempre diverse rispetto a vivere poi nel paese, ma questo succede con l'Afghanistan o con la Svizzera o con la Francia, succede ovunque. La situazione è comunque diversa da quella che viene comunicata in Europa, comunque nel mondo occidentale. Sono state imposte maggiori restrizioni sulle donne, ma non solo. I talebani sono tornati con l'intenzione di mettere in atto quella che è comunque la legge islamica, la legge della Sharia in tutti gli aspetti della vita, quindi secondo un'interpretazione del Corano o comunque dei precetti islamici molto stringente, e ovviamente violando alcuni diritti o comunque alcune libertà che la popolazione, in particolare le donne afghane, erano riuscite a riconquistarsi. Non si sta parlando di una situazione come può essere l'Italia ante agosto 2021. Le restrizioni e le limitazioni dei diritti sulla popolazione civile erano comunque molto importanti. I burqa e tutto quello che, diciamo, la donna poteva o non poteva fare c'era anche prima. Ovviamente adesso c'è stato un incremento di alcuni atteggiamenti, di alcune restrizioni, e ci sono ovviamente anche dei pericoli a magari fare un determinato tipo di lavoro, come può essere il giornalista, come può essere l'attivista. C'è una repressione abbastanza forte di quella che è la libertà di espressione, però diciamo siamo ancora alle battute iniziali di quello che è il loro governo o comunque di quella che è l'amministrazione dello Stato sotto di loro. Abbiamo appena passato i 6 mesi di governo, ancora tutto da vedere. E te come ci vivi lì? Allora, guarda, per tutte le persone che non sono afghane, quindi sono stranieri, e la maggior parte ormai sono operatori umanitari, perché tutte le ambasciate, i consolati, tranne veramente pochi, si sono trasferiti fuori dal paese se non altro. Sicuramente è un tipo di vita molto limitante a livello di spostamenti, perché non c'è la sicurezza per poter muoversi comunque liberamente, ma questo non c'era neanche prima della caduta di Kabul. Noi in particolare a livello di organizzazioni umanitarie viviamo spesso in quelli che chiamano compound, in cui hai l'ufficio piuttosto che la casa molto vicini, e c'è una libertà di movimento comunque abbastanza ridotta. Proprio oggi siamo riusciti ad andare al ristorante, quindi qualche piccola cosa si fa, ci si muove prevalentemente in aereo anche all'interno del paese, proprio perché un'altra delle problematiche è la capillare presenza di mine anti-uomo, quindi soprattutto a nord, ma direi ovunque nel paese c'è un lascito che risale ancora agli anni 80 con l'esercito russo di mine anti-uomo abbastanza importante, quindi diciamo che è un fattore che si aggiunge a tutto questo, quindi si vive diciamo come in qualsiasi paese in cui c'è una situazione di sicurezza molto limitata, ecco.
E senti, ti chiedo una cosa, più una curiosità, diciamo, ma se una persona, comunque uno straniero, decidesse per scelta o per lavoro di venire a vivere lì e di fare comunque una vita normale, trovare un lavoro, farsi una famiglia e vivere tranquillamente, diciamo, a parte se è possibile o no venire lì, ma è una cosa fattibile oppure proprio no? Non credo che al momento sia una cosa fattibile, non so se lo fosse sotto il precedente governo, sicuramente ad oggi non lo è per vari motivi. Il primo è che affittare una casa o comprare una casa e vivere senza quelle garanzie di protezione e sicurezza sarebbe una missione molto molto difficile, se non una missione suicida, nel senso che c'è bisogno comunque di tutta una struttura che verifichi o comunque sia in carico della sicurezza di ogni casa, anche perché la criminalità, essendoci una crisi economica abbastanza forte, è sempre molto alta. Ovviamente poi c'è anche un problema di lingua, quindi in Afghanistan si parlano varie lingue, ma soprattutto il Dari, che è diciamo abbastanza simile al Farsi, e il Pashto, che è abbastanza simile all'Urdu, e però sono lingue molto difficili. Noi stessi, io non conosco le lingue, queste due lingue, quindi utilizziamo degli interpreti, quindi la popolazione parla molto poco inglese e le autorità soprattutto non parlano inglese. Forse negli anni a venire questo sarà un punto da recuperare per loro. Un'altra cosa è che essendoci una crisi economica molto molto forte al momento, ovviamente venire qui non sarebbe conveniente. Inoltre a livello lavorativo i settori in cui lavorare sono estremamente limitati e sono soprattutto quelli che riguardano il settore primario o al massimo secondario, quindi agricoltura, allevamento. L'Afghanistan è ricco di risorse minerarie, di pietre preziose, di metalli, minerali, diciamo che in buona parte anche ne traggono vantaggio paesi sviluppati, insomma europei, occidentali, però ecco io non raccomanderei di venire al momento, se non altro fin quando la situazione non si stabilizza, ecco. Non ho visto nessuno qui che viva come appunto possiamo vivere noi in Italia o comunque in altri paesi. Non è comunque una vita normale, ovviamente ci sono moltissimi rischi per la propria incolumità personale, ma anche moltissime limitazioni a quello che si può fare, gli sport da praticare, ascoltare musica. Ecco, è una vita molto difficile la loro ed è una vita di un popolo che è stato in guerra per 40 anni, quindi non conosce cos'è magari il piacere e il tempo libero, sono sempre delle risorse molto limitate qua. E senti, come libertà, parlando un po' di libertà in generale, ho capito che insomma anche le persone lì non è che hanno tante libertà. Volevo capire, ecco, un attimo, visto che noi abbiamo tutto e veniamo da un mondo completamente diverso, magari non ci si rende conto, ma quali sono veramente le limitazioni, le libertà che loro hanno? E poi, ecco, allacciandoti a questo discorso, anche le libertà che avete voi, cioè se potete, per dire, andare via quando volete o gli aeroporti sono controllati, oppure se avete anche voi libertà di espressione, informazione. Ma allora, per quanto riguarda la popolazione afghana, ovviamente le limitazioni sono quelle anche di cui parlavo prima, quindi libertà di movimento sicuramente meno che durante la guerra, anche perché ovviamente non c'è un rischio magari di bombardamenti aerei o di attacchi alla sprovvista, di scontri proprio a fuoco, ce ne sono molti meno, se non quasi zero, anche perché non c'è opposizione politica al momento, non c'è un'opposizione che possa essere considerata tale, però ecco le limitazioni, diciamo che vige una legge molto severa su quello che magari noi chiameremmo il godersi la vita, no? Che va da sicuramente anche dall'alimentazione, ma questo è diciamo un fattore religioso, essendo l'Islam appunto la religione di Stato e non esistono alternative, anzi è un crimine punito molto severamente, l'apostasia in questo caso. Ovviamente ci sono delle regole culinarie, delle regole alimentari da seguire, non si mangia maiale, non si può fumare, non si può bere alcol, quindi tutto quello che i precetti della religione musulmana impongono. E poi ovviamente ci sono anche delle limitazioni sul tempo libero, piuttosto che ritrovarsi insieme per festeggiare. Diciamo, l'unica cosa ammessa al momento sono i matrimoni. Ci sono quelli che chiamano wedding hall, sono dei locali come il nostro ricevimento oppure sale da ricevimento in cui appunto si celebrano i matrimoni e si può festeggiare un minimo. Ci sono dei giochi
diciamo, tradizionali che stanno un pochino ritornando in voga. All'inizio i talebani li avevano vietati, ora sembra che siano un pochino più flessibili su alcuni giochi, ad esempio uno è il Buzkashi, che è una corsa con i cavalli, un pochino più di libertà in questo tempo libero. E poi ovviamente c'è una limitazione abbastanza importante tra i due generi, tra uomo e donna, le interazioni tra uomo e donna, ma anche proprio la condizione della donna. Comunque in modo più limitato nelle grandi città, come ad esempio Mazar, che vanno addirittura all'inizio da poter lavorare, ecco, a il vestiario, a cosa dire, a un ruolo nella società che è prettamente patriarcale, assolutamente patriarcale direi. Quindi insomma tutte delle limitazioni che forse più attenuate e comunque più pensate rispetto magari a quello che passa nella stampa, in cui è assoluta violazione di tutti i diritti, però sicuramente ce ne sono molte di limitazioni. Per quanto riguarda noi, la nostra limitazione più grande è il contatto con l'esterno, perché appunto per ragioni di sicurezza è comunque molto limitato, ma possiamo assolutamente, io sono collegata con te ora, ho comunque una connessione internet, non ho delle limitazioni su quali siti io possa navigare, che programmi guardare alla TV, possiamo uscire, in particolare gli operatori umanitari escono più o meno ogni 2 mesi dal paese per poter comunque riposare un minimo, questione magari di una settimana o 2, e possiamo assolutamente farlo. I collegamenti aerei interni sono molto poco usati dagli umanitari, sono soprattutto collegamenti con aerei che appartengono alle organizzazioni umanitarie, che sia Croce Rossa, che siano le Nazioni Unite, e quelli li usiamo, quindi i collegamenti ci sono. C'è anche qualche collegamento via terra, quindi fatto con appunto macchine, jeep, deve essere coordinato molto bene per evitare comunque dei rischi, però ecco, queste sono le nostre limitazioni, insomma, come in un qualsiasi paese che sia appena uscito da una guerra o in cui ci sono comunque dei problemi di sicurezza. E comunque questi aiuti umanitari sono permessi dai talebani, cioè ci siete voi, ma ci sono anche persone da altre parti del mondo, questo viene concesso. Sì, sì, assolutamente, anzi penso che gli aiuti umanitari sono non solo concessi, ma sono assolutamente un must, perché al momento tante delle risorse dei talebani o comunque delle personalità più di spicco sono anche soggette a sanzioni internazionali, insomma imposte dalle Nazioni Unite, e come si dice gli asset sono frizzati, sono congelati molti, quindi gli aiuti umanitari per il momento non sono tutti congelati, quindi c'è la possibilità, c'è la necessità, direi, cioè senza gli aiuti umanitari in questo momento l'Afghanistan non potrebbe assolutamente sopravvivere, direi, quindi sono concessi, sì, sì, sì. Meno male, dai. Sì. E senti, ma te sei mai entrata in contatto con i talebani? Ma allora noi lavoriamo in quanto organizzazione umanitaria, quindi non solo noi, ma tanti, tutti gli umanitari. C'è sempre stata una relazione con tutte le parti in guerra, quindi il governo da una parte, i talebani dall'altra, e ovviamente c'è anche ora, perché non prendendo, diciamo, nessuna parte alla politica del paese, noi siamo qua esclusivamente per gli aiuti alla popolazione civile, per far sì che il paese esca dalla crisi umanitaria in cui è. Ovviamente è molto importante avere dei contatti con le autorità, e in questo caso sono i talebani, per poter organizzare gli aiuti umanitari, ma anche per poter, diciamo, discutere di quelle che sono le necessità della popolazione e le problematiche che affliggono la popolazione, sia in termini più, diciamo, concreti di necessità di cibo, necessità di assistenza medica, di medicinali, vaccini, eccetera, ma sia anche per quanto riguarda la tutela dei diritti e le violazioni dei diritti che comunque possono essere perpetrate. Quindi assolutamente sì, sì, sì. Le organizzazioni umanitarie di solito sono in contatto appunto con i governi in carica. E gli afghani, in base alla tua esperienza, insomma, se sei venuta un po' a contatto anche con loro, come sono? Che differenze anche hai notato rispetto a noi di cultura? Gli afghani sono delle persone veramente adorabili, ovviamente sono persone che hanno sofferto, hanno vissuto in guerra per 40 anni e anche di più, quindi ovviamente c'è tutta una componente di stress post-traumatico, no? Quello che si chiama poi anche PTSD,
PTSD in qualche modo su tutta la popolazione, non sono abituati a situazioni di pace. Poi si dice che sono resilienti, o quando qualcuno è abituato a vivere situazioni davvero molto pesanti diventa resiliente, perché o sei resiliente oppure succombi, no? Non c'è molta alternativa. Sono persone molto generose e gioiose per il poco che hanno e per il poco che hanno avuto. Quindi assolutamente persone squisite. Una barriera, magari non con i colleghi, ma ovviamente con il resto della popolazione, è sicuramente la lingua. Quindi un consiglio è, se qualcuno viene, di impararsi la lingua, che ovviamente butta giù un sacco di muri, ecco. Poter parlare la lingua locale è un vantaggio che ti permette di stabilire una connessione molto più vicina con la popolazione. Senti, per quanto riguarda la religione, ora un po' ce l'hai già detto, per capire, ecco, se ho capito bene io. Quindi per una persona che non è musulmana è pericoloso stare lì, e poi addirittura non è neanche ammesso e vengono anche perseguitati, quindi i cristiani, diciamo chi non è di quella religione lì, ora che ci sono i talebani, o era anche prima? No, allora, diciamo che è sempre stato così. L'apostasia è sempre stato un crimine che c'era a prescindere dalla presenza dei talebani, anche perché prima era la Repubblica Islamica, quindi in ogni caso l'Islam è la religione di Stato e non ci sono eccezioni. Da quanto so, non so se ci siano perseguitati, ma sicuramente non c'è un'opzione di poter seguire un'altra religione. Non solo perché non sarebbe comunque accettato a livello probabilmente sociale, culturale, ma è anche proprio vietato dalla legge. Adesso non ricordo quale sia la pena massima, ma si parla di uno dei delitti più gravi, ecco. Non c'è alternativa religiosa, no. E gli stranieri e gli italiani in generale come sono visti lì? Gli stranieri credo dipenda un pochino dalla nazionalità, infatti credo che a livello di operatori umanitari ci siano ad esempio pochi americani, ci sono non tantissimi tedeschi, anche se qualcuno rimane. Gli italiani, nonostante avessimo comunque dei militari presenti a Herat, nell'ovest del paese, l'estremo ovest, il confine con l'Iran, non ho mai avuto nessun tipo di problema, anzi la gente a volte è un po' sorpresa di vederci, perché molti credono che dopo il 15 agosto se ne siano andati tutti, e così un pochino è stato. Tanti sono comunque stati evacuati anche come stranieri, aiuti umanitari, e adesso iniziano a tornare, quindi insomma questa è la situazione. Quindi stranieri lì, a parte negli aiuti umanitari, non ci sono in giro? No, direi di no, che ne abbia visti io in ogni caso no. Senti, ti volevo chiedere com'è, ecco, il clima lì, un po' ce l'hai detto, perché come dicevi te, appunto, noi magari si pensa che lì, essendo anche un po' desertico, ci sia caldo, invece, come hai detto, insomma, ci sono le montagne, quindi è anche freddo, no? Sì, sì, assolutamente. Allora, il clima è abbastanza diverso, se non altro io non sono stata nel sud del paese, ma Kabul è quasi alta 2000 metri, quindi è davvero incastonata tra le montagne, e anche a luglio, diciamo, è fresca, quindi non hai mai 40 gradi, o comunque ce li hai, ma la sera è sempre un po' più fresco, mentre invece Masar è molto più bassa a livello di altitudine. D'estate c'è davvero un clima molto molto caldo e molto secco, infatti è pieno di polvere, insomma è un clima prettamente desertico, mentre invece in inverno ha comunque piovuto, è un inverno abbastanza rigido, ecco, anche lì a Kabul, ma anche qui in sostanza non cambia tantissimo, anzi forse qua è un pochino più mite, piove un pochino di più, mentre a Kabul, ovviamente essendo più alta, nevica. Uno dei grossi problemi dell'Afghanistan, e comunque in ogni caso del nord, è un problema di siccità, quindi questo si riflette anche su, ad esempio, i raccolti agricoli, le coltivazioni. Ad ovest, almeno dai miei ricordi, è molto ventoso, il clima è più o meno come Masar, forse un po' meno caldo, però c'è questo vento famoso ad Herat che davvero ti porta via. È più l'alternanza tra due stagioni, come dicevo all'inizio. Ma cosa si mangia lì? Come cibo c'è scelta, oppure c'è comunque poca roba, essendo un paese un po' così arido, con caratteristiche un po' impervie, no? Diciamo, a livello di frutta e verdura sono limitate comunque a quello che ha da offrire la terra, perché si importa poca roba e si importa soprattutto dal Pakistan a est e dall'Iran ad ovest. Ci sono i supermercati, quello sì, e a Kabul sono anche abbastanza ben forniti, anche qui
perché ci sono comunque delle relazioni commerciali con i paesi confinanti e anche con la Turchia che permettevano delle importazioni di cibo. Per dire, io ho trovato del latte di soia, quindi comunque un'offerta c'è. Poi c'è ovviamente l'offerta locale, hanno dei piatti tipici molto buoni, soprattutto a base di riso. Ci sono dei ravioli molto molto buoni che si chiamano mantù, che sono dei ravioli ripieni di carne. C'è un riso che è il kabuli, che è anche quello un piatto tipico, riso con della carne dentro, delle uvette, eccetera. Poi c'è il bolani, che è del pane ripieno di, se non sbaglio, patate, dei piatti anche facili da cucinare, che si tramandano, no? Come comunque da noi, però secondo me c'è una buona varietà di frutta e verdura, di cibo, mangiano tantissima carne e poi ovviamente essendosi rialzati i prezzi delle materie prime, quali magari la farina piuttosto che lo zucchero, eccetera, magari cercano di puntare anche su piatti più semplici, ecco. Bene, dai, insomma, comunque riuscite bene o male a mangiare, insomma, un po' di tutto, mi sembra di aver capito. Per quanto riguarda la sanità, lì com'è? La qualità della sanità com'è? Cioè c'è una sanità pubblica, anche voi lì come vi comportate? Ci sono problemi? Sì, diciamo che comunque la crisi del paese non ha sicuramente risparmiato il sistema sanitario, che è comunque limitato a livello di risorse, di medicinali, e su questo anche le organizzazioni umanitarie si impegnano in modo abbastanza cospicuo sul fornire medicinali, pagare appunto alcune cure mediche, piuttosto che organizzare e gestire ospedali. Ad esempio, Emergency, che è un'organizzazione molto nota, lo fa, e lo fanno anche altri, e lo fa anche Croce Rossa, l'organizzazione per cui lavoro, però sicuramente il sistema sanitario non era dei migliori nemmeno prima. E infatti quando le persone hanno problemi un pochino più importanti di salute, innanzitutto cercano di andare a Kabul perché ci sono sicuramente più risorse, come è normale che sia, e poi ovviamente cercano anche di uscire dal paese. In particolare tanti vanno verso l'India, verso il Pakistan e l'Iran, ma soprattutto in India. Non so esattamente per quale motivo, forse la sanità indiana o comunque alcune operazioni chirurgiche indiane sono più avanzate. E il Covid lì come è stato vissuto? Cioè ci sono ancora dei casi, ci sono delle limitazioni, funziona un po' come qua in Europa, un po' come in tutto il mondo oppure no? Diciamo che le limitazioni magari ci sono, adesso col governo attuale molte meno, però sono molto poco seguite, diciamo, dalla popolazione, forse perché hanno anche problemi diversi o prioritizzano i problemi e questo non lo stimano come essere il principale. Ovviamente la capacità di testare, ma anche i dati che arrivano sono comunque limitati, nel senso che non tutti sono affidabili e poi non tutta la popolazione pensa che il Covid sia una realtà da affrontare, mettiamola così. Soprattutto forse in capitale c'è ovviamente più possibilità di più cautela. Qui abbiamo appena passato, penso fosse la quarta ondata, anche perché l'abbiamo visto diffondersi anche tra i colleghi, però è molto difficile dare una stima. Le stime che arrivano dei morti e dei contagiati sono da prendere davvero con le pinze. Però vengono usate lì le mascherine, ci sono comunque i vaccini come qua. Sì, qualcosa c'è, le mascherine sì, non tantissimo, i vaccini le organizzazioni umanitarie ne forniscono e hanno iniziato soprattutto l'OMS a vaccinare più intensamente, ecco, per chi lo volesse, ma non c'è nessun tipo di obbligo, non funziona come in Europa. E come sicurezza, senti, mi hai detto un po' che è pericoloso comunque uscire, ma ecco, se ci spieghi un pochino meglio com'è, se c'è comunque criminalità un po' da tutte le parti uguali o se è solo nelle città. Ma allora c'è sicuramente della criminalità, poi nelle città è ovviamente più diffusa rispetto a fuori, anche perché tante persone a causa della crisi economica si sono riversate nelle città, quindi c'è stata un'affluenza nelle zone urbane più ampia rispetto a prima e anche alla ricerca di lavoro. Però a livello di sicurezza sì, è un po' quello che dicevo prima, se non altro adesso la gente si muove,
mentre quando c'era la guerra ovviamente erano tutti più attenti. Problemi di sicurezza sì, ce ne sono, penso ce ne saranno comunque per un bel po', e anche quanto le autorità riescono a gestire a livello di sicurezza o a mitigare quelli che sono i rischi, i pericoli per la popolazione civile, e sicuramente una popolazione che comunque è stata in guerra per tanti anni, non è così facile anche per loro magari tornare a muoversi, non essendoci abituati. E per te, senti, quanto è stato difficile lasciare l'Italia, insomma, andare lì in una realtà così diversa, e quanto anche ti ha cambiato te come persona fare questo tipo di esperienza? Secondo me, insomma, venire qui è sicuramente un'esperienza unica in un momento storico che non dimenticheremo facilmente. Sicuramente mancano tutte le comunità dell'Italia, o comunque dell'essere in un paese in cui magari puoi uscire, puoi vestirti come vuoi, puoi mangiare quello che vuoi, puoi vedere chi vuoi, però insomma fa parte anche del lavoro e della missione, insomma, per la quale siamo qui. Penso che comunque gli stranieri che sono qui sono più fortunati rispetto alla popolazione, possono uscire dal paese senza nessun problema quando vogliono, quindi sicuramente ti dà la possibilità di respirare o comunque riposarti, che è un lusso che la popolazione civile sicuramente non ha. Ecco, non possono uscire come quando vogliono, tutte quelle che sono le trafile per i visti, per i passaporti, è ancora qualcosa che è in divenire, ci sono ancora comunque tanti problemi, tanti ritardi, quindi ecco, direi che siamo comunque fortunati. Poi ovviamente sì, certo, ti mancano magari tante comodità, però magari uno assume che non resterà qua indefinitamente, ma ci resta per un periodo limitato, ecco. Eh sì, infatti, io ti volevo chiedere, insomma, anche se sei felice di stare lì oppure no, ma insomma penso che sia una cosa tua di lavoro, che poi andrai comunque via da lì, quindi non è una cosa che è nel tuo futuro, penso ci sarà altro, no? No, beh, certo, non starò qua poi per sempre. Sai, quando comunque riesci a fare il tuo lavoro, riesci a vedere dei miglioramenti o dei piccoli cambiamenti, sicuramente la cosa ti rende felice, perché nel tuo piccolo dai il tuo contributo e vedi che le cose migliorano. Certo, non è un paese in cui una persona che ha un retaggio culturale diverso, ma anche proprio a livello lavorativo, è molto difficile starci per sempre o starci magari 10 anni, perché è comunque uno stile di vita più limitato, c'è una libertà di movimento, quella di cui parlavo prima, e tutta una serie di rischi che a lungo andare possono comunque essere usuranti su una persona, o comunque ti stancano fisicamente ma anche mentalmente. Però insomma, complessivamente ecco, è un'esperienza unica, quindi sì, sono contenta. Ma hai detto che te comunque ogni 2 mesi, bene o male, torni, no? Quindi fai un periodo e poi puoi tornare. Ma comunque in questi 2 mesi che comunque sei lì, avete comunque del tempo libero? Come lo passi? Se ce l'avete? Oppure è comunque un lavoro intenso e poi dopo, diciamo, il tempo libero ve lo godete poi dopo in Italia quando rientri? Ma allora sì, il tempo libero è sempre molto limitato, perché comunque di lavoro ce n'è tanto e costante, e poi avendo comunque una libertà, diciamo, ristretta su alcune cose, non è che puoi prendere e andare a farti un giro, quindi tanto tempo lo passi dedicandolo al lavoro. Poi sai, nel tempo libero stai coi colleghi, comunque cerchi di sentire le persone a casa, di fare un po' di sport per tenerti allenato. Ricorda un po' in qualche modo lo stile di vita dei militari, no? Che avevano comunque non molte chance di uscire se non per lavoro. Quindi secondo me tenersi sani mente e corpo è molto importante, anche se poi sì, ogni 2 mesi si esce, però fare delle attività che possano un minimo svagarti quando non lavori. Senti, ti volevo fare una domanda che non so se te la posso fare o no, dei pro e i contro dell'Afghanistan, però ecco, non so se poi alla fine ci sono dei pro o dei contro. Ma allora, sicuramente non è facile rispondere alla domanda, perché non penso sia nemmeno possibile, ecco. Non penso neanche che rilascino visti per venire in Afghanistan se non lavori per l'umanitario, o comunque se non lavori per un'organizzazione umanitaria. Sicuramente il pro può essere uscire completamente dalla propria zona di comfort, adattarsi a delle situazioni che sono magari totalmente sconosciute per noi, e avere a che fare con una popolazione di persone incredibili e molto diverse da noi, ma allo stesso tempo con cui ti relazioni veramente molto facilmente e molto bene. Il contro, direi, se non sei un operatore umanitario, in questo momento non penso che sia saggio, ecco, venire qui, e ci si trova di fronte a una situazione abbastanza difficile, anche proprio come quello che vedi in giro, ecco, la povertà, ma anche le sofferenze
di un popolo che sta uscendo da una guerra che dura da decenni, quindi bisogna un po' saper vedere oltre questo strato molto spesso di problematiche per poter vedere anche i pro. Ti volevo fare a questo punto un'ultima domanda. Qual è stato il momento più duro che hai vissuto lì in Afghanistan? Diciamo che non ce n'è uno in particolare, ma sicuramente prima di agosto c'erano molti combattimenti, molte esplosioni, quindi ci sono state varie volte in cui siamo dovuti andare in quelli che chiamano shelter, cioè delle specie di rifugi antiatomici, perché c'erano magari delle esplosioni in corso, c'erano dei combattimenti in corso e quindi i proiettili o comunque l'impatto poteva essere molto vicino a dove stavamo noi. Sicuramente quelli sono stati i momenti un po' più difficili, e poi vabbè, dei momenti che abbiamo tutti diciamo nella testa sono i momenti subito dopo la caduta di Kabul, in cui la gente cercava di scappare, in cui ovviamente ti senti abbastanza impotente perché in quel momento c'è poco da fare, c'è molto caos, si è dovuto aspettare che la situazione se non altro si calmasse, quindi penso che siano forse stati quelli. Poi ovviamente c'è la difficoltà di vivere tutti i giorni accanto a una popolazione che soffre, quindi i momenti diciamo brutti sono da una parte ogni giorno, poi cerchi di compensarli con tutto quello che questo popolo ti dà e il motivo per il quale siamo qua. Bene, io allora con le domande avrei finito. Vi ricordo di mettere un bel like se vi è piaciuto questo video. Vi suggerisco di iscrivervi al canale per non perdervi tutti i prossimi video con i nostri Italian Globetrotter un po' in giro per il mondo. E poi insomma, se avete bisogno di chiedermi qualcosa potete scrivermi anche nei commenti o privatamente, io vi risponderò. Bene Cristina, io ti ringrazio veramente tanto per essere stata mia ospite qui a Italian Globetrotters e di aver condiviso con noi insomma questa tua esperienza molto coraggiosa. Mi ha fatto enormemente piacere conoscerti e vorrei ringraziarti per quello che stai facendo per aiutare le persone in difficoltà che escano da una guerra. Ti mando un caloroso abbraccio in più. Grazie a voi, grazie a te dell'invito e a presto. In bocca al lupo, forza e coraggio, che c'è tanto bisogno insomma di persone come te, come tutti quelli che fanno il lavoro come voi. Un salutone dall'Italia alla nostra Italian Globetrotters dall'Afghanistan. Viva l'Italia e gli italiani! Ciao, grazie mille! Ciao Cristina, ciao, grazie a te!